الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الأمين والعاقبة للمتقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Cari fratelli, vi do il benvenuto in modo islamico. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Come sapete che questi giorni stiamo facendo gli esegesi del Corano, il tafsir del Corano, però prima di arrivare al tafsir c'erano tante cose che dovevamo sapere prima di toccare il Corano. Abbiamo visto introduzione del Corano, presentazione del Corano, poi Jazakallahu Khair, un fratello che mi ha fatto ricordare, perché sennò oggi era il primo giorno che cominciavamo dal Surat al-Fatiha. Un fratello ha detto: fratello, meglio che anche spieghi un po' cosa vuol dire Wahi, rivelazione, come è arrivato. Perciò una cosa molto importante, tanti dubbi che vengono verso il Corano, che il Corano come è sceso e come troviamo oggi non è uguale. Per esempio il versetto che è sceso prima di tutti è arrivato capitolo 96, invece quelli che erano ultimi versetti sono venuti prima del versetto che è venuto per primo. Perciò il Corano non abbiamo in mano quello sequenza che è sceso dal cielo. Perciò dicono che anche qua ci sono alcuni cambiamenti. Chi ha messo il Corano in questo ordine che troviamo oggi? Come è arrivato il Wahi a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Perciò per capire la realtà bisogna capire il Wahi, rivelazione. Il versetto che avete sentito, questo versetto non che io con il mio cervello ho portato questo versetto. Perciò prima di tutto lo spiego ai fratelli ascoltatori: non sono un alim, io sono un piccolo studente, vedo ulama, vedo i libri sacri e da lì quello che trovo vi presento. Stavo cercando da una settimana da dove comincio, perché non mi va che comincio qualche percorso o qualche lezione che non comincio da un versetto del Corano. Perciò quando io apro Sahih al-Bukhari, Imam Bukhari rahimullah, che comincia Sahih al-Bukhari, il primo hadith che lui ha portato: innamal a'malu bin niyyat, che ogni opera il suo ricompenso sul tensione. Però prima di portare questo hadith, inizio del capitolo del Bukhari, Badal Wahi, yani inizio del Wahi, della rivelazione, e lui comincia con questo versetto che avete sentito: inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Questo mi ha aperto tante porte e tante domande che avevo sono risolte con questo versetto. Perciò è diventato un po' facile di spiegare ai fratelli e alle sorelle che ascoltano come è arrivato il Wahi. Non è una cosa nuova. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non ha avuto una cosa nuova
Allah subhanahu wa ta'ala spiega in capitolo 4, versetto 163, Inna auhayna ilayka, noi abbiamo fatto il wahi, rivelazione verso di te, kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di, come proprio uguale come abbiamo rivelato verso il Nuh alayhi salatu wasalam, e verso altri profeti dopo il Nuh alayhi salatu wasalam. La cosa molto importante, il nome di Nuh alayhi salatu wasalam. Nuh alayhi salatu wasalam credono tutti, sia ebrei, sia cristiani, sia musulmani, sia induisti, sia buddisti. Tutti i libri sacri si parlano di Nuh alayhi salatu wasalam, perciò ogni personaggio che segue qualsiasi religione almeno sa il nome Nuh, Nuh, diversi nomi, però sempre ha finisce, e tutti i riferimenti vengono a Nuh alayhi salatu wasalam. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha detto proprio uguale come ha avuto rivelazione Nuh alayhi salatu wasalam, come altri profeti, proprio così noi abbiamo mandato il wahi, rivelazione verso Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quanti anni aveva Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qual era l'ambiente quando ha ricevuto il wahi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? E dove è arrivato il wahi, primo wahi? Qual era il mese? Tutto questo bisogna capire tramite hadith di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quello che vi racconterò, il fonte di tutto questo racconto, viene da un libro, si chiama Rahiqul Makhtub, un libro che tutti gli ulama di oggi hanno confermato che ogni parola che viene, o ogni hadith, o ogni racconto che viene per Muhammad sallallahu alaihi wasallam in questo libro è autentico. Tutti gli ulama di questa epoca hanno confermato questo Rahiqul Makhtub, un libro con veri racconti. Poi ho preso qualcosa del Sahih al-Bukhari e dal Corano. Poi quello che mi viene in mente, non ho toccato nessun altro libro, perché questo tema è molto delicato. Non volevo avere la responsabilità che vi racconto qualcosa che dopo con la ricerca diventa falsa, perché questo percorso crediamo che rimane anche dopo che noi lasciamo questo mondo, e vogliamo lasciare qualcosa vera senza dubbio. Poi Allah subhanahu wa ta'ala, senza suo aiuto non possiamo andare da nessuna parte. Perciò chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Rabbi Yassir, o mio Signore, o nostro Signore, Yassir fai facile, wala tuassir, e non fai difficile, wa tammim bil khair, e farlo finire con buon fine. Perciò quando Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giunge all'età di 40 anni, riceve il primo wahi, prima rivelazione, i primi versetti. Ma prima di giungere 40 anni, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam comincia a allontanare dal suo popolo, e 3 anni lui è proprio isolato e comincia ad andare verso una caverna che si chiama Ghar Hira. Questa caverna non era tanto grande, un caverna piccolo, quasi più o meno 5 metri lungo e quasi 2 metri largo. Poi non era molto profondo, e questa piccola caverna, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam comincia ad andare lì, e sua moglie, la prima moglie, sempre stava con suo marito, con Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e portava
da mangiare perché Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam stava giorni dentro questa caverna e rifletteva sui creazioni di Allah subhanahu wa ta'ala. Più rifletteva, più allontanava dal suo popolo, più piaceva di rimanere solo. Come un hadith di Sahih Bukhari, che Amma Aisha Sadiqa radhiyallahu ta'ala dice che habbaba ilayhi khala, ha cominciato a amare di rimanere da solo. Perciò quando rimaneva solo e sempre rifletteva cosa sta succedendo, com'è, e il wahi comincia in inizio con i sogni veri. Quello che lui sognava il giorno dopo veniva 100% come ha sognato un giorno prima. Perciò questo tipo di wahi ha cominciato a arrivare a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, che ancora non ha ricevuto nessun messaggio da Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando rimaneva lì, qual era la sua vita quotidiana o abitudine? Perché lui portava il mangiare dalla casa, poi se qualche povero passava da vicino, lui dava da mangiare e dava le parole buone. Poi notte passava con l'adorazione di Allah subhanahu wa ta'ala, sempre adorava Allah subhanahu wa ta'ala, però non sapeva esattamente come può adorare Allah subhanahu wa ta'ala, non sapeva. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cominciava a preoccupare come si adora Allah subhanahu wa ta'ala. Una cosa all'inizio vi lo dico, che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva né scrivere né leggere. Perciò dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in un racconto del Sahih al-Bukhari che ha portato Imam Bukhari rahimullah, il hadith del primo, secondo e il terzo hadith del Sahih al-Bukhari, dove Aisha Sadiqa radhiyallahu ta'ala spiega che quando è stato chiesto a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam come ricevevi il wahi, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dice che il wahi veniva in diversi modi. Qualche volta veniva il wahi come fischio o come campanello leggero, e questo tipo di wahi era più pesante per Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E dice Amma Aisha Sadiqa radhiyallahu ta'ala anha che una volta venuto il wahi da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, che era inverno e freddo, era sul cima, yani più freddo che poteva essere quel giorno, arrivato il wahi, rivelazione, e quando passato il wahi, Amma Aisha Sadiqa radhiyallahu ta'ala anha dice che si vedeva suo fronte il sudore, era così pesante il wahi quando veniva in questo modo. Poi veniva con i sogni, poi qualche volta angelo veniva in figura di essere umano. Poi Allah subhanahu wa ta'ala ha spiegato i tipi di wahi, come uno può ricevere, un profeta può ricevere il wahi. Solo questi tipi esistono, altri tipi di wahi non esistono, perché Allah subhanahu wa ta'ala conferma in Surah Shura, Sura numero 42, versetto numero 51. Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ إِلَيْهِ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا. Non c'è un modo che Bashar, Allah parla con suo servo, Bashar yani essere umano, illa wahyan,
solo con la rivelazione. Wahi avete sentito che sogno o arriva messaggero che porta le parole di Allah subhanahu wa ta'ala. O min wara'i hijabi, o Allah parla dietro del velo, come Allah subhanahu wa ta'ala ha parlato con Musa, come Allah subhanahu wa ta'ala ha parlato con Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha fatto Isra wal Mi'raj, è andato su il settimo cielo e Allah subhanahu wa ta'ala ha parlato dietro il hijab. O min wara'i hijabi, o yursila rasulan, o manda un angelo, un messaggero angelo, fa yuhiya bi izni ma yasha, poi fa ispirazione, il wahi, quello che Allah vuole. Quello che Allah vuole. Poi quando veniva il wahi, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, come che non sapeva scrivere e leggere, Muhammad sallallahu alaihi wasallam dice che arrivava il wahi, non preoccupate, lo so che sta arrivando l'adhan, perciò per favore all'inizio non toccate. Adhan possiamo fare anche dopo 10 minuti, inshallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando arrivava il wahi, ascoltava, memorizzava e poi chiamava i suoi seguaci, suoi ashab, e dettava e loro scrivevano il wahi. Loro scrivevano il wahi, quello che è venuto a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poi ripetevano, Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceva, mi ripeti quello che hai scritto. Poi loro ripetevano e Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam controllava, poi diceva, è giusto. Poi con hukm, ordine di Allah subhanahu wa ta'ala, allo stesso momento diceva dove viene messo questo versetto. Diceva che questo versetto metti in quel capitolo e dopo questo versetto e prima di questo versetto. Tutto questo veniva da Allah subhanahu wa ta'ala, non da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perciò quel Quran che troviamo oggi, la sequenza dei versetti e dei capitoli, è anche questo qua venuto da Allah subhanahu wa ta'ala. E noi sappiamo dal Quran che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva scrivere, perciò non ha scritto nessun versetto dal Quran con il suo mano. Come Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi in capitolo 29, Surah Ankabut, versetto numero 48, وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala dice, ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Tu non leggevi prima di questo nessun libro, wala takhuttuhu bi yaminika, e non scrivevi con la mano destra. E non sapevi né scrivere né leggere. Idhan lartaba al-mubtilun, se no quelli dubbiosi potevano avere il dubbio. Quale dubbio? Che forse lui ha copiato dal qualche altro libro. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha tolto anche questo minimo dubbio che poteva avere. Poi stessa caratteristica che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva né scrivere né leggere, si trovano anche i libri sacri che erano prima di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Per esempio, quando noi leggiamo la Bibbia sacra Bibbia, un libro si chiama Isaia, capitolo 29, versetto numero 12, si parla, dice, il libro deve essere dato a qualcuno che non conosce la scrittura, dicendo, leggi questo ad alta voce, ti preghiamo, ed egli deve dire, non conosco affatto la scrittura. Perciò conferma arrivato che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva né scrivere né leggere. Poi inshallah il resto, dopo l'adhan, abbiamo ancora 10 minuti e completiamo dopo l'adhan inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulil amin. Cari fratelli, avete sentito che siamo arrivati dove c'è la conferma di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam che lui non sapeva né scrivere né leggere.
sia dal Corano sia da altri libri sacri, come avete sentito Isaia, capitolo 29, versetto 12. Il libro deve essere dato a qualcuno che non conosce la scrittura, dicendo: leggi questo ad alta voce, ti preghiamo, ed egli deve dire: non conosco affatto la scrittura. Perciò Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva né scrivere né leggere. Però Allah subhanahu wa ta'ala comincia a preparare a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prima di dare il wahi. Il wahi che è arrivato, sia il hadith che sia il Corano, tutti e due wahi di Allah subhanahu wa ta'ala. E questo possiamo capire come è arrivato il primo wahi che si trova dentro il Corano, anche un altro wahi, stesso momento, quando preparava Allah subhanahu wa ta'ala a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la sua carattere e la sua iman. Perciò questo hadith, che è molto importante, che dobbiamo capire tutti, specialmente chi vogliono fare la dava e hanno voglia di sacrificare. Sacrificare non vuol dire che abbandonare. Sacrificare vuol dire iman. Iman. Questo hadith che dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Nafatha Jibril fi ru'i, che ha soffiato Jibril il mio sogno. Che cosa ha soffiato? La yamutu ahadun illa tastakmilu rizqa. Non muore nessuno finché che lui non completa il suo rizq. Quello che Allah ha scritto per lui, finché che non troverà, non può avere la morte. Però oggi, perché qua sono tre parti, se andiamo solo una khutbah, un discorso, possiamo fare questo hadith. Però per capire, perché oggi stiamo parlando solo del wahi, questo hadith, che prima che Allah mette questo pesante lavoro su Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sta preparando a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam con iman, che a chi deve fidare. Prima cosa, che nessuno può aggiungere la sua morte finché che lui non finisce il suo rizq. La seconda cosa che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha sentito da Jibril Amin, dice che non cercate il vostro rizq bima'asiyatillah, disobbedienza di Allah subhanahu wa ta'ala. Perché tanti di noi pensano che il rizq è in loro mano e non se ne fregano se anche disobbediscono a Allah e il suo messaggero, e cominciano a sbattere le teste qua e là solo perché cosa? Per il rizq. Dobbiamo stare tranquilli che il rizq, quello che è scritto, arriva solo quello. E Allah subhanahu wa ta'ala tante volte ha parlato dentro il Corano che il rizq è scritto, nessuno può avere né più e né di meno. Allah subhanahu wa ta'ala quello che ha indicato a noi: wa bi ahadillahi awfu, e il va'ad, il promessa che avete fatto, la promessa che avete fatto con Allah subhanahu wa ta'ala, portate al termine. Promessa con Allah subhanahu wa ta'ala cosa vuol dire? Vuol dire che quello che ha detto Allah subhanahu wa ta'ala, quello che avete sentito, avete detto e poi avete letto dentro il Corano, vuol dire che avete fatto una promessa, un contratto con Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Maida: portate a termine vostri accordi, vostri contratti che avete fatto. Contratti sia con la bocca, sia scritto. Quando mettiamo con qualcuno qualche parola o qualche contratto, dobbiamo portare al termine quel contratto, senza vedere che non lo so se scala il mio rizq o non cala il mio rizq, forse così aumenta il mio rizq. Rizq è scritto da Allah subhanahu wa ta'ala. Se è scritto il vostro rizq che arriva una volta, arriva, vuol dire che il vostro morte è vicino. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice: fa inna la yunalu
فَإِنَّ مَا عِنْدَ اللَّهِ لَا يُنَالُ إِلَّا بِطَاعَتِهِ. Cosa vuol dire? فَإِنَّ مَا عِنْدَ اللَّهِ è senza dubbio che quello che ce l'ha Allah, la yunalu, non potete avere illa بِطَاعَتِهِ, solo obbedendo a Lui. Vuol dire che quel khair che Allah ce l'ha per noi, possiamo raggiungere questo khair solo modo è l'unico, obbedire a Allah subhanahu wa ta'ala. Queste le prime parole che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha detto, che mi ha ispirato Jibril Amin, e questo è diventato il hadith di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perciò adesso Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha capito una cosa, che il rizq non è la mia problema. Questo Allah subhanahu wa ta'ala in suo mano. Come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Taha, Sura numero 20, versetto 132, Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ. Stesso hadith, le sue parole anche per noi. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Salah ha diversi significati. وَأْمُرْ أَهْلَكَ, dai l'ordine ai tuoi familiari, bis-salati, la preghiera, il contatto con Allah subhanahu wa ta'ala. Yani fare preghiera, leggere il Corano, mettere contatto con Allah subhanahu wa ta'ala. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا, anche tu rimani sul questo promessa, sul questo ahad, sul questo contratto. La nas'aluka rizqa, noi non chiediamo da te il rizq. Nahnu narzuquka, Allah dice noi diamo il rizq. Perciò quando Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è preparato spiritualmente, fisicamente, adesso Allah subhanahu wa ta'ala manda le prime parole. Ma prima di andare lì dobbiamo capire un'altra cosa. Qual è l'età matura? Io dico questa età, che adesso parleremo, questa età possiamo dire giovane. Oggi noi non sappiamo neanche cosa vuol dire giovani, quando comincia questa gioventù e quando finisce questa gioventù. Questo è un altro discorso che un altro giorno toccheremo, ma l'età matura, dove un uomo è pronto con il cervello, con il fisico, sia spiritualmente che sia fisicamente. Allah subhanahu wa ta'ala indica, perché Allah ha creato a noi, Allah lo sa bene qual è l'età giusta. Più grosso lavoro del da'wah, specialmente per i messaggeri, non esiste. Se i messaggeri non raggiungono proprio l'età matura, non potevano portare il termine, il lavoro di Allah subhanahu, specialmente quando è arrivato l'epoca di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prima di questo, perché ogni profeta venuto ha portato il messaggio di Allah subhanahu wa ta'ala, però quel messaggio era per quell'epoca e per quella gente. Per Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e la sua responsabilità non è solo per quell'epoca, ma rimane finché che rimane l'ultima persona sulla terra. Perciò il lavoro è ancora più pesante, ancora più grosso. Memorizzare, praticare, insegnare. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha scelto una età, poteva dare anche altra età, prima o dopo, per farci capire che guardate la responsabilità che un uomo può mantenere, il miglior età è questo. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Ahqaf, Sura numero 46, versetto numero 15, Allah subhanahu wa ta'ala dice: Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanata. E quando lui ha toccato, arrivato alla maturità, wa balagha 40 sanatan, è arrivato 40 anni. Perciò Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando ha ricevuto il primo wahi, sua età era, con calcolo lunare, 40 anni, 6 mesi e 22 o 12 giorni.
e calcolo solare 39 anni, 3 mesi e 12 o 22 giorni. Per tutti e due calcoli è già toccato 40 anni quando ha ricevuto il primo wahi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quando ha ricevuto in 21 Ramadan, 10 agosto 610, che ha ricevuto il primo wahi. Come è arrivato il primo wahi? Dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, che Aisha Sadiqa racconta, che è arrivato la verità, già al-Haq, è arrivato la verità, è arrivato un angelo da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, poi ha detto Iqra, il primo versetto che è sceso, Iqra, e Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam risponde Ma ana biqari, stesso versetto, stesse parole che avete sentito dall'Isaia, che si trova Sacra Bibbia, capitolo 29 e versetto numero 12. Iqra, leggi, ed egli deve dire ma ana biqari, e lui deve dire questa parola ma ana biqari, non conosco affatto la scrittura. E proprio queste parole ha ripetuto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e noi sappiamo che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non sapeva né scrivere né leggere. Non possiamo dire che lui sapeva lingua ebrania, perciò quando Angelo ha detto prima volta Iqra, Muhammad sallallahu alaihi wasallam risponde ma ana biqari, io non conosco né scrivere né leggere. Poi dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibril Amin mi prende, mi stringe così tanto che come ho perso tutta la mia forza, poi mi lascia, poi dice seconda volta Iqra, e io rispondo ma ana biqari, lui dice leggi e io dico non conosco la lettura. Poi la terza volta prende e stringe e dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, così forte mi ha stretto che pensavo che ho perso tutte le mie forze, poi mi lascia, poi dice Iqra bi ismi rabbika alladhi khalaq خلق الإنسان من علق, leggi Iqra bi ismi rabbika alladhi khalaq, leggi con nome del tuo sostenitore, suo Rabb, tuo Signore, alladhi khalaq, colui che ha creato tutte le cose. خلق الإنسان من علق, è creato l'insan min alaq, con una aderenza, e il tuo Signore è generosissimo. Questi primi 3 versetti, quando è sceso a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dopo corre verso la casa, il cuore batteva e tremava. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam viene a casa a sua moglie Khadija al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha, dice zammiluni zammiluni, mi copri con la coperta, mi copri con la coperta. Poi dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sua moglie qad khashaytu ala nafsi, io ho paura dal me stesso. Poi racconta tutto il racconto, e sua moglie, che era virtuosa, saggia, dice che tu, che sei khuluqul azim, hai l'ikhlaq, comportamento grandissimo, aiuti i bisognosi, stai con la giustizia, Allah subhanahu wa ta'ala non ti fa umiliare e non ti fa perdere così facilmente, Allah ti aiuterà. Poi Khadija al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha, alcuni racconti dicono che porto a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a suo cugino Warqa bin Nawfal, e alcuni racconti che viene quando Warqa bin Nawfal a casa di Khadija al-Kubra, e lei dice o figlio di mio zio, vedi il tuo nipote cosa sta dicendo. E Warqa bin Nawfal in quell'epoca è convertito, è diventato cristiano, Nasara, diventato cristiano,
e scriveva in ebrania la Bibbia sacra. Bibbia sacra non esisteva, Bibbia è diventato adesso quando hanno aggiunto tutti insieme. Bibbia sacra vuol dire insieme dei diversi libri, e lui scriveva a quel tempo Evangelo, Injil in ebrania, Lughatul Ebrania. Lui quando ha sentito tutto questo ha detto stessa cosa che è sceso verso Musa, quello che tu hai trovato, e molto presto il tuo popolo ti fa uscire dal paese se io rimarrò fin quel momento ti aiuterò. E Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam comincia a preoccupare che il mio popolo mi caccia via dal paese. Perciò dopo ha avuto questa sicurezza e certezza che Allah subhanahu wa ta'ala ha scelto a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam come profeta, e dopo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arriva un stacco dal wahi che alcuni giorni non riceve il wahi. Inshallah dopo la preghiera del Salatul Isha ancora 5-10 minuti prenderò. Voglio che oggi lo finiamo almeno il silsila del wahi. Dopo che abbiamo parlato inshallah c'è da mangiare, che mangiamo insieme. inshallah ta'ala. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. والصلاة والسلام على رسول الأمين والعاقبة للمتقين. Cari fratelli, prima della preghiera dell'Isha siamo arrivati che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando ha ricevuto il primo wahi, torna a casa a sua moglie Khadija al-Kubra radiyallahu ta'ala anha e dice: zammiluni, zammiluni, coprimi con la coperta, coprimi con la coperta. Poi incontro con Warqa bin Nawfal, che era cugino di Khadija al-Kubra. Poi Nawfal, che era cristiano e scriveva l'Angel in lingua ebrania, è diventato cieco con l'età, e lui dice che stessa cosa che è sceso verso Musa, yani Mosè, quello che è sceso verso di te, e se io rimarrò vivo ti aiuterò quando il tuo popolo ti caccia via dal tuo città o dal tuo paese. Qua Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam preoccupo che è la mia che mi caccia via dal mio paese. Poi rimane stacco dal wahi, alcuni dicono per qualche anni, però Rahiq al-Maktoum, Safi Mubarak Guri, con sua ricerca dice che erano alcuni giorni, 10-15 giorni, che non arriva il wahi. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, con la sua preoccupazione, voleva succedersi e dice che vado verso la montagna per buttarmi giù dalla montagna. Quando arrivo certo punto sento una voce: Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando alzo sguardo vedo che Jibril Amin, alcuni racconti dicono che con i suoi piedi in vuoto sul cielo, alcuni racconti dicono che con la sua sedia che si vedeva sul cielo, e dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qualsiasi parte giravo il sguardo vedevo il Jibril Amin. E poi diceva: Ya Muhammad, tu sei messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala, io sono Jibril. Poi lui si calmava e tornava a casa. Poi il primo wahi dopo il stacco, yani prima è arrivato Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa l'insana min alaq wa rabbuka al-akram. Dopo questo qua arriva un piccolo stacco, poi arriva capitolo 74 e primi 2-3 versetti, dove dice Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Ya ayyuhal mudaththir, o che sei coperto con la coperta, qum, alzi, fa'anzir, ammonisci. Questo le parole che dicono a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam che devi cominciare a portare il messaggio di Allah subhanahu wa ta'ala.
Perciò dopo continuazione che viene il wahi a Muhammad sallallahu alaihi wasallam mano a mano, quando viene il wahi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam memorizza, poi chiama Katibin wahi, quelli che scrivono il wahi, e con ordine di Allah subhanahu wa ta'ala diceva scrivi. Quando loro scrivevano, poi diceva Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi ripeti, e loro ripetevano e controllava. Quando è controllato poi diceva che questo versetto dove va messo, quale sura e dopo qual è il versetto, prima o dopo. Perciò quel Quran che noi oggi troviamo è ordinato da Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ogni anno ripeteva con Jibril Amin in Ramadan, così Jibril Amin vedeva che come Allah subhanahu wa ta'ala ha ordinato il versetto dove va messo, non come è sceso. È proprio quella sequenza che abbiamo oggi, quel Quran che abbiamo oggi, e quel Quran in quella sequenza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripeteva ogni anno. Poi prima che lascia il mondo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam l'ultimo Ramadan ha ripetuto il Quran con Jibril Amin 2 volte. Perciò il Quran è confermato da Allah subhanahu wa ta'ala che neanche una parola è tolto, neanche una parola aggiunto, è confermato. Jibril Amin è testimone, perché Jibril Amin ha sentito il Quran 2 volte l'ultimo anno in Ramadan. Poi dopo che Muhammad sallallahu alaihi wasallam lascia questo mondo, è arrivato Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Fino a quel tempo il Quran non si trovava come un libro. Il Quran si trovava nei cuori, memorizzano e rimane memorizzato ai Sahabi Rasul. Si trovava i rami del Nakhla, albero del dattero, che su fogli si scrivevano. Alcuni scrivevano sulla ossa del cammello, perciò era poi sulle pietre. Però era Quran, ognuno dove poteva conservare, e conservavano i versetti, i capitoli del Quran. Quando è successo il tempo di Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, la guerra Yamama, lì sono stati uccisi almeno 70 Ashab Rasul che avevano il Quran dentro il cuore. E Umar Farooq radiyallahu ta'ala viene da Abu Bakr e dice: se così muoiono ogni tanto quelli che hanno memorizzato il Corano, paura che perdiamo il Corano. Perciò bisogna raccogliere tutto il Corano in un posto solo. E Abu Bakr dice: il lavoro che non ha fatto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, io come posso iniziare? Or dice Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, Umar Farooq ripeteva ogni volta ripeteva che è arrivato il momento che Allah subhanahu wa ta'ala ha aperto il mio petto e ho accettato questo consiglio da Umar Farooq radiyallahu ta'ala. Poi ha detto che ha chiamato Zayd bin Thabit radiyallahu ta'ala, che lui era giovane e scriveva il Corano al tempo di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poi Abu Bakr dice a Zayd bin Thabit che tu che scrivevi il Corano cominci a raccogliere il Corano. E Zayd bin Thabit radiyallahu ta'ala dice: se mi diceva Abu Bakr che sposti questa montagna dal suo posto all'altra parte, era più facile per me che raccogliere il Corano. E lui dice che io dico Abu Bakr, come posso fare il lavoro che non ha fatto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Stesse parole. Abu Bakr dice che stesse parole io ho detto a Umar Farooq radiyallahu ta'ala, finché Allah ha aperto il mio cuore per raccogliere il Corano. Poi ha cominciato a ripetere Abu Bakr Siddiq. Zayd bin Thabit dice che Allah subhanahu wa ta'ala ha aperto anche il mio petto e comincio a raccogliere questi versetti del Corano. Trovavo qualcosa memorizzato dai qualche ashab, trovavo anche sulle pietre, trovavo anche ossa del cammello e trovavo anche qualche foglie e trovavo anche i rami della Nakhla, dell'albero del dattero. E cominciò a raccogliere l'ultimo versetto che era raccolto, che era un sahabi ansari, che era il versetto del Surah Toba,
se non sbaglio versetto 128, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ, che è arrivato un messaggero dai vostri stessi. Perciò questo era l'ultimo versetto che Zayd bin Sabit ha raccolto. Poi hanno messo in fogli, hanno cucito con un ago, e è rimasto questo finché era Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala. Poi dopo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala è arrivato stesso Masaf, stesso Quran a Umar Farooq radhiyallahu ta'ala. Dopo Umar Farooq radhiyallahu ta'ala, questo Masaf è arrivato a Hafsa, figlia di Umar Farooq radhiyallahu ta'ala. È tempo di Osman Ghani radhiyallahu ta'ala, che i musulmani erano così tanti, sono entrati anche dal mondo ajami, yani quelli non arabi. Quando sono entrati, allora comincia a arrivare un disaccordia tra i musulmani, perché la lehja, il modo di recitare, comincia ad andare lontano dal quello degli arabi. Allora i fratelli arabi che conoscevano la loro lingua, ma quelli che arrivati dall'Ajami si arrivava un po' di discordia. Allora Uthman radhiyallahu ta'ala ha ordinato di raccogliere tutto il Corano e di mettere unica lehja, yani unico modo di recitazione. Poi ha detto tutto il resto bruciate, tutto il Corano che ognuno ce l'ha alla casa, bruciate, e solo rimane quello che è stato raccolto da Uthman, il tempo di Uthman radhiyallahu ta'ala. E 4 ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam che hanno avuto questa responsabilità di raccogliere il Corano, di controllare e di fare le copie e portare tutto il mondo. Hadith si trova in Sahih al-Bukhari, il libro si chiama Fadail al-Quran, il hadith trovate 5003, 5004 e 5005, trovate lì quali erano questi 4 ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Un hadith si racconta che era Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala, era Muaz ibn Jabal radhiyallahu ta'ala, era Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu, Zayd bin Thabit radhiyallahu ta'ala, era Abu Zayd. Un altro hadith dice che Abu Darda radhiyallahu ta'ala e Muaz ibn Jabal radhiyallahu ta'ala e Zayd bin Thabit e Abu Zayd. Alcuni altri racconti raccontano qualche altro sahabi, però questo tutto vuol dire che il Corano che oggi lo troviamo era già sistemato da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, solo dopo Khulafa Rashidin hanno raccolto e hanno lasciato unica copia che oggi tutto il mondo recita stessa copia e stesse parole, non è stato né giunto né tolto da questo Corano. Questo è il Wahi che ha ricevuto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Mecca a Medina, i capitoli che sono scesi in Mecca e i capitoli che sono scesi dopo in Medina non trovate come sono scesi, ma trovate perché Allah subhanahu wa ta'ala che ha creato l'essere umano lo sapeva l'esigenza delle persone che venivano dopo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam come noi e dopo di noi quelli che vengono. Qualsiasi persona se oggi prende il Corano e comincia a leggere il Corano, lui non troverà disaccordia, ma troverà proprio le sue esigenze. Da dove si comincia? Comincia dall'Aqidah, poi dall'Iman, poi la sicurezza che viene da Allah subhanahu wa ta'ala con questo libro non ha nessun dubbio. Perciò il Corano che Allah subhanahu wa ta'ala conferma in capitolo 17 Surah Bani Israel, che il secondo nome è Surah Isra, il versetto numero 9: Inna hadha al-Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru alladhina amanu wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Jazakumullahu khair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.